dai sospiri nasce qualcosa ma non dolore questo l'ho annientato prima dell'agonia lo spirito cresce scorda e piange nasce un non nulla che gustato è buono non tutto poteva deludere c'è grazie a dio qualche certezza che non è amore se non si ama bene e questo è vero dopo perpetua sconfitta dopo si fatta lotta come il più debole sa c'è di più che il morire lascia i grandi dolori o tampona la piaga ancora a lungo egli dovrà soffrire e non per il rimpianto di lasciare una donna in attesa del suo soldato sporco di parole che spargono un sangue così acre se ciò bastasse a dar sollievo al male il provare l'impianto quando quello è perduto che mi rendeva felice nel sole quanto felice il tempo che durava se ambiguità bastassero e abbondanza di dolci menzogne potrebbero le vacue parole sostenere tutta la sofferenza e guarirmi dai mali se ciò bastasse osso tendine sangue il cervello attorcigliato i lombi ben fatti cercando a tastoni la materia sotto la ciotola del cane l'uomo potrebbe guarire dal cimurro che tutto quello che va dato io l'offro briciole stalla e cavezza grazie